Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. Il mondo del teatro e del cinema piange la scomparsa di Roberto Erlitzka, deceduto all'età di 86 anni. Nato a Torino il 2 ottobre 1937, Erlitzka è stato un pilastro della scena teatrale e una figura apprezzata da registi di spicco come Marco Bellocchio, Paolo Sorrentino e Lina Vermiuller. La sua carriera, che spazia tra teatro, cinema e televisione, è costellata di successi, tra cui un nastro d'argento e un David di Donatello per la sua interpretazione di Aldo Moro in Buongiorno, Notte. Formatosi presso l'Accademia d'Arte Drammatica Silvio D'Amico, Erlitzka ha lavorato in opere classiche e moderne, e ha collaborato con Lina Vermiuller in film iconici come Film d'Amore ed Anarchia e Pasqualino Sette Bellezze. Il suo talento ha brillato fino agli ultimi anni, con apparizioni in La Grande Bellezza e Leonora Addio.